Se il vento gelido di Asgard vi chiama, siete nel posto giusto. Ma dovrete bruciare il vostro cosmo fino ai limiti estremi. Dispiegate le ali delle vostre armature divine. Benvenuti su Alkill! Ambientata diversi mesi dopo la conclusione della saga delle 12 case, la storia di Asgard si apre in un momento di apparente quiete. Seiya e gli altri cavalieri di Atena, sopravvissuti a una delle battaglie più dure della loro vita contro i Cavalieri d'Oro, cercano finalmente di concedersi una pausa, convinti che il peggio sia passato e che il mondo possa tornare a respirare. Ma questa sensazione di pace è solo un'illusione destinata a spezzarsi molto presto. Improvvisamente fa la sua comparsa un nuovo e misterioso nemico. Un guerriero sconosciuto che si presenta e che dimostra immediatamente una forza schiacciante, riuscendo a sconfiggere con estrema facilità sia Seiya che Shun, rivelando inoltre il suo vero obiettivo: assassinare Atena. Dopo questo primo scontro entra in scena Hilda di Polaris, una figura centrale per l'intero arco narrativo, rappresentante del dio nordico Odino sulla Terra e custode di un potere che da secoli mantiene l'equilibrio naturale del mondo. Tuttavia Hilda non agisce di sua volontà, poiché è sotto il controllo mentale di un anello magico appartenente a Poseidone, che la spinge a schierarsi contro Atena e i suoi cavalieri per poi allontanarsi insieme ai guerrieri divini, lasciando i protagonisti a interrogarsi su quale sia la mossa successiva. La situazione precipita rapidamente quando gli iceberg sparsi in tutto il pianeta iniziano a sciogliersi. Per secoli erano rimasti immobili grazie al potere di Hilda, ma ora che la sacerdotessa è controllata da Poseidone, quell'equilibrio viene meno, minacciando una catastrofe globale. Atena è così costretta a intervenire personalmente, usando il proprio cosmo per trattenere i ghiacciai e impedire che il mondo venga sommerso dalle acque. Ma questo sforzo è devastante per il suo corpo e la condanna a una morte certa nel giro di meno di un giorno se i cavalieri non riusciranno a raggiungere Asgard in tempo. Se Atena dovesse cedere, il destino dell'intero pianeta sarebbe segnato. Sulla carta questa impostazione può sembrare persino esagerata o ridicola, ma è proprio da questa premessa che nasce uno degli archi narrativi più intensi e memorabili di Saint Seiya. Ogni guerriero divino non è solo un antagonista, ma un personaggio con una storia personale profonda e spesso tragica. E ogni combattimento è carico di tensione e significato, come lo scontro contro Fenrir, in cui Shiryu viene attaccato da un'orda di lupi impazziti, o la battaglia contro Mime, uno dei personaggi con il background più bello e toccante dell'intera serie. Nonostante presenti diversi problemi, tra cui una quantità non trascurabile di riempitivi e scene inutilmente dilatate, l'arco di Asgard rimane comunque uno degli archi narrativi più intensi e meglio scritti della serie e, pur non essendo canonico, è stato abbastanza amato da giustificare un adattamento videoludico e la realizzazione di un intero sequel e spin-off intitolato Soul of God, confermandosi così come un vero e proprio gioiello dimenticato all'interno dell'universo di Saint Seiya. La serie mantiene lo stesso stile artistico che ha caratterizzato gli ultimi 73 episodi, conservando quell'aspetto iconico che ha reso celebre il lavoro del compianto Shingo Araki. Ogni frame riflette cura e dettaglio, con lo stile di animazione originale ancor ben visibile e riconoscibile. Le scene di combattimento sono rapide, dinamiche e ricche di energia, mentre le abilità di ogni nemico creano effetti visivi spettacolari che rendono ogni scontro un vero spettacolo per gli occhi. Il doppiaggio è solido e appassionante, con il ritorno di tutti i doppiatori già presenti nell'arco precedente. La qualità delle voci aggiunge intensità e pathos a ogni scena d'azione, conferendo spessore ai personaggi e drammaticità ai momenti più cruciali. Come da tradizione del franchise, anche la colonna sonora e la grafica contribuiscono a rendere l'esperienza immersiva e coinvolgente, sebbene vi sia un lato negativo da non sottovalutare. In definitiva, l'arco di Asgard si conferma come uno dei momenti più riusciti di Saint Seiya.
Ogni scontro tra i Cavalieri dello Zodiaco e i Guerrieri Divini di Asgard è costruito con intensità, le dinamiche dei personaggi sono ben sviluppate e la storia, pur avendo numerosi riempitivi e una trama talvolta semplice, riesce a generare un coinvolgimento tale da eclissare anche alcuni archi narrativi canonici della serie. È un'avventura al tempo stesso divertente e profonda, capace di catturare lo spettatore dall'inizio alla fine e di regalare un'esperienza memorabile, ricca d'azione, pathos e fascino epico. Ciao a tutti, grazie per avermi invitato di nuovo. Come forse si può sentire di sottofondo, qui in questo momento c'è bufera sulle montagne e qui attorno sta nevicando da un paio di giorni, quindi è proprio il meteo giusto per parlare della serie di Asgard. Ora voglio cominciare intanto annullando due falsi miti che girano da tempo, uno che in realtà si è sempre saputo non essere corretto, ma un altro che proprio nelle ultime settimane è stato scoperto essere errato, perché la storia dei Cavalieri in realtà è in continua evoluzione, nonostante sia una serie di 40 anni fa. E questi falsi miti sono che la serie TV di Asgard sia stata creata per adattare quel capitolo speciale di Kurumada ambientato a Belgrado, oppure che sia stata creata dopo il lancio del secondo film. Questo era quello che in realtà in tanti credevano, incluso io a dire il vero. Si pensava che il secondo film ambientato ad Asgard fosse stato usato per saggiare un po' il terreno, ma entrambe queste teorie sono errate. Il capitolo di Belgrado, ambientato con Cristalo appunto nella terra siberiana, è stato realizzato basandosi su alcuni schizzi che Kurumada aveva creato per il secondo film, quindi c'erano questi schizzi utilizzati per i personaggi di Freyr e Freya e poi Kurumada ha deciso di riciclarli per quel capitolo speciale, ma i tempi di produzione sono totalmente diversi. In realtà anche il secondo film, infatti il secondo film è uscito in Giappone il 12 marzo 88. La serie di Asgard televisiva è iniziata in Giappone a fine aprile 88, ma già il 6 marzo 88, quindi prima dell'uscita del film, c'era stata una pubblicità sulle TV giapponesi al posto dell'episodio delle 12 case, che quella settimana fece una pausa, e in questa pubblicità veniva sia lanciato il secondo film, sia si vedevano già dei bozzetti dei disegni dei Cavalieri di Asgard, il che vuol dire che la serie di Asgard era stata già abbozzata e scritta prima ancora che il secondo film uscisse, quindi che si potesse testare il successo di un'ambientazione nordica al cinema. Questo giusto così, sono degli aneddoti in questo caso recenti che già che c'ero dicevo vabbè, inseriamoli pure. Ma la serie di Asgard è una serie particolare, perché si tratta ovviamente della grande saga filler dei Cavalieri. Non è il primo filler che abbiamo nella serie di Saint Seiya, ce ne sono stati parecchi in passato, ma è la prima vera saga filler completa e anche unica. Ma al tempo stesso spesso è una serie che molti fan, incluso il sottoscritto, amano più di alcune serie, di alcune saghe che sono nel manga, come quella di Nettuno. È una serie che ha saputo colpire gli spettatori e c'è riuscita da una parte riproponendo uno schema che aveva avuto un forte successo con la serie delle 12 case, ovvero la scalata, la corsa dei protagonisti contro il tempo, ma dall'altra spostando l'enfasi su una sublime caratterizzazione dei Cavalieri del Nord. La forza della serie di Asgard non sono tanto i combattimenti, che soprattutto nella prima metà sinceramente non sono neanche granché. Vediamo i protagonisti molto sottotono, almeno fino a Mime, ma è la caratterizzazione dei personaggi. Se noi paragoniamo Asgard con le 12 case, sono quasi due serie complementari, pur avendo la stessa struttura da scalata. Nelle 12 case c'è molta enfasi sulle battaglie, molta enfasi sulla crescita dei protagonisti, ma paradossalmente una conoscenza molto ridotta, molto limitata degli avversari. Tanto è vero che noi di molti Cavalieri d'Oro ancora oggi dalla serie classica non sappiamo nulla. Invece nella serie di Asgard
c'è un pochino meno enfasi sugli scontri, meno crescita dei protagonisti, perché comunque essendo un filler gli autori non potevano modificare in maniera troppo marcata quei personaggi che poi sarebbero comparsi nel manga e quindi rischiavano di essere troppo diversi, ma avevano libera mano su quei personaggi che loro stessi stavano creando e quindi si sono sbizzarriti con i background, la storia di questi Cavalieri del Nord per creare un'ambientazione che fosse il più drammatica possibile. E anche qui si vede come con Asgard gli sceneggiatori calcano veramente tanto la mano sul pathos, sul drammatico, dando a più o meno metà personaggi del Nord una storia molto triste, molto sofferta e in generale nessun cavaliere di Asgard ha un lieto fine. Anche quei personaggi che avrebbero potuto salvarsi, vedi Mime per esempio, vedi Alcor o anche Orion, in un modo o nell'altro perdono la vita proprio perché viene enfatizzata tantissimo questa componente drammatica della saga. A tal proposito, la serie di Asgard è la prima che è stata scritta interamente da Yoshiyuki Suga. Suga in passato era stato co-sceneggiatore della serie insieme a Takao Koyama, ma Koyama era stato lo sceneggiatore principale e originariamente sempre lui si sarebbe dovuto occupare della scrittura di Asgard, tanto è vero che dai Blu-ray giapponesi sappiamo che aveva già abbozzato una trama, delle caratterizzazioni, delle backstory per i personaggi che sarebbero dovuti essere profondamente diversi. Per esempio Mime era la reincarnazione dello spirito dell'Orfeo visto nel primo film, oppure Orion era il Sigfrido del mito che era stato imprigionato nel ghiaccio e veniva liberato dall'anello di Hilda. Se non fosse che poi Koyama venne spostato su Dragon Ball perché si era notato il successo dell'anime dei Cavalieri e si voleva spostare i membri principali dello staff su Dragon Ball, che era considerato una serie ancora più di punta, quindi i Cavalieri vennero interamente affidati a Suga, che decise di riscrivere i background, un po' la backstory dei personaggi. Ora si può dire che Suga abbia enfatizzato anche un po' troppo questa componente drammatica. Una delle critiche più spesso mosse alla serie di Asgard è che sono troppi i Cavalieri del Nord il cui background vira sul tragico, considerando che sono soltanto 8 guerrieri e abbiamo sicuramente Mime, Alcor e Luxor tragici in maniera intensa, e anche Thor che comunque non scherza, quindi abbiamo circa un 50% di Cavalieri di Asgard il cui background è così, senza contare per esempio Artax che ha tutta la sua sottotrama con Frare, Mizar che ce l'ha con Alcor, quindi praticamente sono soltanto Orion e Megles a non avere scheletri dell'armadio di questo tipo. È una critica, come dicevo, comprensibile, ci sta anche perché toglie un po' di carisma ai Cavalieri del Nord. Se da una parte il conoscerli tanto, approfondirli tanto, permette di creare un legame emotivo nei loro confronti che a tratti è anche più forte rispetto a quello nei confronti dei protagonisti. Mi è capitato spesso di leggere fan che ci sono rimasti anche abbastanza male alla morte di questo o quel Cavaliere del Nord, però al tempo stesso in termini di carisma è raro che i Cavalieri di Asgard vengano considerati quanto i Cavalieri d'Oro della saga precedente. Ci si avvicina un po' Orion, che è il simbolo della saga di Asgard, ma nel complesso qualche cosa si perde. Ma è stata una scelta voluta dagli autori, che credo che tutto sommato sia stata anche funzionale alla trama, perché fare un 12 case bis ambientate al nord, cioè avere di nuovo personaggi che fossero tutti potenza e carisma, a quel punto rischiava di diventare ripetitivo, mentre invece con Asgard, pur riprendendo l'idea della scalata, che diventerà adesso veramente un luogo comune delle saghe dei Cavalieri, però almeno si sono differenziati abbastanza in un altro aspetto. Va anche detto che in Italia siamo abbastanza fortunati perché la serie di Asgard è una di quelle che viene maggiormente elevata dal doppiaggio. Non che in originale sia brutta, però mi è capitato di ascoltarla con i sottotitoli in giapponese ed è molto più monotona, anche perché si tratta di una serie abbastanza lenta.
Ad Asgard abbiamo combattimenti che possono durare anche 4 episodi. Pensiamo a Mime, Megres, la coppia di Alcor e Mizar, mentre alle 12 case si arrivava al massimo a 3 episodi per nemico. 4 episodi iniziano ad essere tanti, specie quando una grossa parte di quegli episodi è dedicata a background, retroscena e cose del genere. Il doppiaggio, come dicevo, compensa un po', dà un po' più di verve ai dialoghi, c'è una ottima, come sempre, abilità recitativa dei doppiatori e tutto ciò fa sì che in Italia la serie di Asgard sia spesso più amata anche rispetto ad altri paesi dove comunque ha un buon riscontro. Si dice spesso a proposito che in Giappone la serie di Asgard non piaccia, in realtà da quel che ho visto, a furia di rimandare la serie in onda, adesso è abbastanza apprezzata anche lì, ma in Italia grazie al doppiaggio è veramente all'apice, la vedo sempre nelle classifiche di gradimento, dietro soltanto le 12 case. Ora, per quanto riguarda i Cavalieri del Nord, personalmente i miei preferiti sono Orion, perché come dicevo è un po' il simbolo della serie, e mi piacciono molto i nemici che poi a un tratto comprendono i loro errori, cambiano schieramento e passano dalla parte dei protagonisti. Apprezzo molto anche Megres, perché di veri cattivi in Senseiya ce ne sono pochi, e quindi avere un personaggio di quel tipo che magari non è cosmicamente potentissimo, ma ha quel modo di combattere molto astuto, quella strategia di tramare nell'ombra che comunque gli permette di sconfiggere Castaria, Pegasus e Crystal, è qualcosa che trovo abbastanza originale, e mi piacciono anche i fratelli Alcor e Mizar e Mime. Un pochino meno mi colpiscono soprattutto Artax e Luxor, con Thor che è un po' una via di mezzo, ma una cosa che apprezzo di tutti i Cavalieri del Nord è l'estetica, l'aspetto delle armature, la simbologia, i collegamenti al mito nordico. È vero che si tratta di miti che sono lontani dall'universo greco. Una critica che ho visto è che con Asgard per la prima volta ci si allontana dalla mitologia greca, dal mondo delle divinità greche, aprendo ad un altro Pantheon, e per i fan più puristi sarebbe stato meglio se Senseiya rimanesse soltanto una serie sulle divinità greche. Però personalmente è una critica che non condivido, apprezzo lo spostarsi in un contesto che comunque è assimilabile a quello greco, nel senso che si tratta sempre di mitologie europee. Sarebbe stato diverso se improvvisamente, anziché esserci collegamenti con la mitologia e le divinità, ci fossero stati, vi devo dire, gli alieni o i demoni, ma finché si rimane in un ambito mitologico, per me i cavalieri funzionano sempre molto bene. Purtroppo, essendo Asgard una serie esclusiva dell'anime, è anche una serie che ha pochissimi rimandi nell'opera omnia di Senseiya. L'abbiamo vista ripresa soltanto in Soul of Gold, che è una Asgard 2.0 fatta male per quanto mi riguarda, ma essendo assente nel manga non la si vede mai in nessun spin-off, in nessun seguito, e persino nelle serie successive, per esempio nella serie di Nettuno e soprattutto nella serie di Ade, i flashback di Asgard sono quasi inesistenti, rari nella serie di Nettuno, assolutamente assenti in quella di Ade. Questo è un peccato perché un po' la serie viene tirata fuori da quella che è la continuity, da quella che è la storia delle avventure dei Cavalieri, nonostante per quanto riguarda la cronologia dell'anime si incastri molto bene. Ma se devo dare un giudizio complessivo, per me è un'ottima saga. Come detto prima, la trovo complementare a quella delle 12 case, simile in alcuni aspetti, diversa in altri, abbastanza da poter stare in piedi sulle sue sole gambe, da non sembrare un remake, ma al tempo stesso da rimanere fedele allo spirito e ai canoni dei Cavalieri. Ha qualche difetto, indubbiamente, ha delle cose che potevano essere fatte diversamente, ma è una serie che apprezzo sempre moltissimo e mi fa sempre piacere discutere, approfondire, rivedere e così via. Quindi sono molto contento anche di aver partecipato a questo video sull'argomento. E questo è tutto.